Bene, buongiorno a tutti. Oggi vedrete per poco tempo il mio volto perché vi racconterò attraverso delle immagini un progetto nato in forma prototipale per soddisfare delle mie esigenze di disabile, ma ispirato anche alle esigenze di tutti. Tant'è che Logitech prima di me pensò una tastiera, la K780, dico bene sì, che prevedeva un supporto per smartphone o per iPad o tablet in generale. La necessità di un accessorio che abbini alla tastiera sia l'iPhone o lo smartphone in genere e il tablet, che sia iPhone oppure no, in genere, è una soluzione di utilità per tutti. La K780 purtroppo non aveva delle caratteristiche tali per cui io come disabile la potessi utilizzare in sicurezza e in libertà. Ho quindi scelto una tastiera molto più completa, la Logitech Case MX Pro per Mac e ho concepito questo accessorio che potrebbe evolvere da come lo vedrete oggi a qualcosa di ben più complesso. Ma bando alle ciance, passiamo immediatamente alle immagini e a un racconto che semplicemente cercherà di farvi capire come e perché ho realizzato quello che vedrete. Passiamo alle immagini. Buona visione. Questa prima immagine è di Logitech che rappresenta la K780, una tastiera pensata per ospitare l'iPhone, l'iPad o comunque qualsiasi tipo di smartphone o di tablet. L'idea di per sé è geniale. Peccato che Logitech abbia vincolato questa idea ad un'unica tastiera. Non è detto infatti che la K780 sia utile alle esigenze dei vari utenti, Logitech o in generale. Tant'è che io stesso non potei scegliere questa tastiera per due motivi sostanzialmente. Primo, viene alimentata tramite pile e quindi in quanto disabile non fisicamente autonomo, autonomo nell'utilizzo delle mani, non avrei potuto sostituire le pile quando si sarebbero scaricate e magari in casa non mi trovavo chi poteva darmi un aiuto. E poi il supporto per smartphone e tablet è sì ben concepito, ha una buona inclinazione, però io come disabile, distonico, che gestisco le mani malamente, come avrei potuto inserire su una tastiera mobile non vincolata un iPhone X o un iPad Pro da 12,9 pollici e quindi anche di un certo peso, senza rischiare di muovere, di girare o di ribaltare tutto, magari anche un iPhone che era già presente sulla tastiera e ribaltarlo con la tastiera stessa. Queste domande me le sono poste, sono giunto alla conclusione che io avevo bisogno di un prodotto
molto ben concepito, tra virgolette, geniale, che potesse soddisfare, che potesse ospitare qualunque tastiera, non essendo vincolato a nessuna, e che potesse soddisfare le mie esigenze di disabile anche con degli accessori che si potessero aggiungere nel tempo. Bene, a partire dalla prossima immagine vedremo il viaggio attraverso quello che io ho battezzato KPP, K-Phone Pad. Nel mio caso il phone e il pad sono iPhone e iPad, ma la struttura, la concezione è adatta a qualsiasi smartphone o tablet e il funzionamento, come ho detto, è valido con tutte le tastiere. Ma vediamo nel dettaglio quello che è l'accessorio che ho concepito. Passiamo quindi alla prossima immagine. Bene, questa è la prima immagine complessiva del KPP, del Key Phone Pad. Notate immediatamente un dettaglio molto importante. Nella parte anteriore, quella bassa, notate come c'è una sorta di portico che passa cavi che permette, lo vedete sulla destra, ad un cavo di innestarsi nella presa USB-C della tastiera Logitech, la MX Case. Questo portico passacavi è estremamente utile perché offre proprio la possibilità di gestire tutti i cavi che nel mio caso provengono da fuori per il passaggio degli stessi cavi che avevo previsto sin dall'inizio per questa scrivania, proprio perché non volevo che sulla scrivania ci fossero dei cavi che potessero ostacolare delle manovre. Notate anche che sui due lati, sia a destra che a sinistra, sono collocati due portapenne. Perché due portapenne? Perché in quello di sinistra noterete un tratto pen di colore rosso che io utilizzo per digitare sulla tastiera tenendolo fra i denti, mentre nel portapenne di destra notate una penna in alluminio per smartphone o tablet che io utilizzo invece quando devo operare o sull'iPhone o sull'iPad. Un altro dettaglio molto importante che si evidenzierà nelle prossime immagini è che se notate sulla destra che c'è un pulsante più o meno rotondo con un anello LED blu, quello è lo Shelly Button che mi permette di aprire la porta a chi mi suona al citofono. È un utilizzo parallelo al comando vocale di Alexa, perché avendo due cagnette, se suonano alla porta e le cagnette iniziano ad abbaiare, Alexa va in pallone e c'è la necessità di un'alternativa. Quello Shelly Button è la soluzione e inizieranno una serie di articoli che parleranno di come ho automatizzato la casa tramite i prodotti di Shelly, grazie Shelly Italia. Ma cosa più importante, notate che è montato su un supporto che finisce sotto il portapenne. Questo supporto non è fisso, ma è mobile e io lo potrei ricollocare in orizzontale oppure girato dal lato opposto perché come vedrete dopo
Sotto i portapenne per ogni lato ci sono quattro radici di ottone che permettono l'incastro senza fissaggio a vite, quindi di facile gestione, per dei moduli aggiuntivi, perché questo KPP che ho pensato è l'inizio di un eventuale accessorio estendibile tramite altri accessori subordinati come nella fattispecie il portascelli button. Ma veniamo ora alla seconda immagine che invece vi mostra la parte posteriore. La parte posteriore è molto spartana. Potete notare come io abbia un iPhone normale nella posizione più bassa perché semplicemente lo tengo in garage archiviato sul KPP e sempre collegato alla sua presa di alimentazione, mentre sulla destra vedete la parte posteriore, quella che regge l'iPhone, che ospita una base di ricarica wireless a tre bobine, che è quella che garantisce l'alimentazione dell'iPhone. Se io avessi scelto di utilizzare la tastiera Logitech, avrei magari potuto collocare l'iPhone sulla K780, ma non avrei potuto ricaricarlo quando era necessario, mentre così posso farlo lasciandolo lì esattamente dove. E notate anche i supporti dei bicchieri che sono leggermente, dei portapenne, perdonate, che sono leggermente lavorati per dare anche uno stile al supporto degli stessi. I portapenne sono stampati in 3D con tecnologia HP e se non mi sbaglio è uno stampaggio a polvere, tant'è che la definizione di stampa è veramente molto molto alta e l'ha curata la Fama 3D, un prodotto veramente eccellente. Per quanto la stampa 3D penso che non sia ancora arrivata a quei livelli tali da garantire una precisione al decimo di millimetro. Notate che in questa foto che vedete ora ci sono dei componenti realizzati al tornio più un cuscinetto sfera. Da sinistra ci sono due componenti disegnati e progettati sempre da me affinché uniti fossero da supporto, da fissaggio, da elemento di fissaggio del cuscinetto sfera, perché il cuscinetto sfera è l'elemento al quale si aggrappano i portapenne, mentre nella parte destra gli ultimi due prodotti di tornitura sono le famose radici, quelle collocate sotto il supporto dei portapenni, quelle che determinano la possibilità di ancorare, mettere e togliere degli accessori che implementano il KPP stesso, come il supporto per lo Shelly Button. In questa immagine che segue vedete dall'alto la base del portapenne con appunto il cuscinetto sfera e le quattro radici, nonché il braccio che porterà
a sinistra allo scellibotto. Come dicevo in precedenza, in base a queste radici equamente collocate a distanza equa, il braccio del portascellibotto potrebbe essere riorganizzato perché per vostre necessità lo volete non che vi venga incontro, ma lo volete a destra anziché nella parte anteriore. Potete ricollocarlo in base ai fori che adesso aggrappano le due radici, quelle che vedete in orizzontale al centro. Bene, un altro dettaglio di queste radici lo potete vedere in questa immagine, dove due prendono il braccio che portano al portascellibottom e una è libera. Questa soluzione ha permesso di pensare ad un prodotto che potrebbe crescere nel tempo in base a delle esigenze che al momento non si conoscono. E questa immagine invece è molto importante perché vi dà un'idea molto precisa del profilo del KPP. Abbiamo nella parte più frontale un iPad Pro da 12,9 pollici a cui è collegato un cavo nero con frutto magnetico. Subito dietro c'è una seconda posizione dove io potrei collocare lo stesso iPad leggermente più inclinato oppure un altro iPad che io voglio immagazzinare e poi ho un secondo iPad, un iPad normale, non mi ricordo di che generazione, collocato in quello che potremmo definire il garage, ossia una posizione di stallo, di collocazione a riposo di uno strumento di lavoro che in quel momento non ci serve. Ma la cosa veramente interessante da notare è un'altra. Fate attenzione ai supporti degli iPad e noterete che sono stati inseriti delle prese micro USB. In queste prese micro USB fissate all'interno di supporti in legno sono poi stati inseriti dei frutti magnetici, ovviamente sempre micro USB, che hanno la valenza di sostenere i cavi che potremmo dover sganciare dagli iPad. Un cavo che non è lasciato sulla scrivania ma che rimane leggermente alzato e quindi che si aggrappa a quei frutti accessori che sono stati collocati sui due supporti a destra, risulta di più facile presa e quindi agevola l'utilizzo del cavo stesso sia da chi è disabile sia da chi disabile non è, perché semplicemente si afferra comunque meglio a prescindere. Non solo, notate un dettaglio significativo. Parliamo dell'iPad, quello normale, quello posto più basso sulla destra. Il cavo che è collocato all'iPad è il cavo che porta l'alimentazione, il cavo che si collega direttamente ad un alimentatore che all'occorrenza lo ricarica. L'altro cavo grigio che semplicemente è ancorato ad uno di quei supporti che vi dicevo di servizio che non funzionano
perché sono infilati semplicemente in una barra di legno. È il cavo dati, è il cavo che se posto nello spinotto, nel frutto magnetico dell'iPad, collegherebbe l'iPad fisicamente al computer. Questo ci può agevolare in alcune operazioni qualora per mille motivi l'iPad si dovesse dissociare da una connessione wifi che invece è quella che dovrebbe gestire la comunicazione con il Mac per backup o sincronizzazioni varie. Bene, il profilo l'avete notato, avete anche certamente notato che tutti e due gli iPad sono protetti da una cover in silicone, quindi lo spessore degli scassi nel legno è tale per cui si possano collocare protetti da cover sicuramente non rugged, ma in silicone molto, molto fine, molto delicata, ma non per questo meno robusta. E quindi l'immagine laterale credo dia una buona visione di quello che è il concetto d'insieme. Passiamo ora ad un'altra immagine un po' di tre quarti che mette ancora più in evidenza quanto dicevo prima. In questo caso potete notare che semplicemente l'iPad normale, quello standard, ha due supporti in legno perché è collocato in una posizione di, tra virgolette, immagazzinamento, è come se fosse messo in garage, mentre l'iPad che è in prima fila, quello tra virgolette in uso, non ha bisogno di supporti perché si mantiene diritto senza problemi. La posizione mediana prevede solo un supporto che non era necessario ma è stato collocato semplicemente perché c'era la necessità di ospitare sempre due frutti magnetici per ancorare nell'eventualità il cavo che io stacco dall'iPad Pro. Nel dettaglio si vede molto bene sulla sinistra il portapenne stampato in 3D. L'immagine mostra una leggera rigatura, ma vi garantisco che se non lo guardate in un'immagine, in una fotografia, la superficie risulta molto compatta e anche molto gradevole al tatto. Notate che rimane leggermente sollevato dal suo supporto perché semplicemente è stato previsto che fosse così anche per semplici ragioni di pulizia tramite un pennello che può togliere la polvere anche in vani molto stretti. Notate anche in questo caso sulla sinistra un cavo micro USB inserito nello scellibotto. Ne parlerò più ampiamente in un articolo dedicato alla domotica di Shelly. In questo caso questo cavo esiste pur essendoci all'interno non ha batteria perché il pulsante, se costantemente alimentato, garantisce una costante connessione con il wifi e quindi ha una reattività che offre una immediatezza d'azione che altrimenti non si avrebbe.
Nell'immagine che segue potete notare invece la base di ricarica wireless che è stata inserita in un supporto in legno. Non vi pronuncio il nome della marca perché mi riuscirebbe molto male, mi pare si dica Ciotac o qualcosa del genere, ve lo lascio comunque scritto qua sotto e nell'articolo che vi segnalo comunque sotto il video. E notate che il supporto che regge la base di ricarica è comunque un supporto mobile, perché se un domani questa base di ricarica non dovesse più funzionare e non dovesse neanche più essere prodotta, il mio caro amico Simone avrà il compito di farmi un blocchetto di legno che invece mi ospiterà magari una base quadrata, rotonda o magnetica, perché magari tra qualche anno cambierò l'iPhone e quelli che arriveranno sicuramente continueranno ad avere, per mia sfortuna, la ricarica MagSafe, che io assolutamente non apprezzo, perché una delle cose magnifiche della ricarica wireless era proprio l'autonomia di poter gestire con una mano sola l'iPhone, preso, messo, tolto dalla base di ricarica, cosa che con quelle magnetiche è più difficile da realizzare. E utilizzare due mani in combinazione per un disabile distonico inizia già ad essere una cosa interessante da provare. E comunque, fin quando utilizzerò degli iPhone pre-MagSafe, questa posizione di base di ricarica offre una sua eccellenza. Notate come nell'angolo in basso ci sia un vetrino chiaro bianco che si illumina di verde nel momento in cui la base di ricarica entra in alimentazione. È molto interessante perché pur essendo posto dietro l'iPhone si vede decisamente in maniera chiara rispetto a come è collocata, e quindi si sa che l'iPhone è sotto carica. Bene, mi auguro di avervi fatto un buon racconto di quella che è un'idea prototipale di un prodotto che sicuramente potrebbe essere molto più evoluto, però come ha detto giustamente il mio caro amico Simone, realizzato in legno più di così non si poteva fare, e lo ringrazio di cuore, come ringrazierò tutti i partecipanti al progetto, lo farò nell'articolo perché sono veramente molte persone, sembra incredibile, ma dietro a un manufatto così semplice all'apparenza c'è un plotone di amici che si sono spesi per questo prodotto, che in quest'ultima immagine che vi ripropongo vedete nella sua completezza. Provate adesso ad immaginare di non essere disabili, e probabilmente vi riuscirà anche facile visto che molti di voi non lo sono. Provate ad immaginare questo prodotto realizzato in alluminio, plastica e materiali vari, e provate ad immaginarlo di fronte alla vostra tastiera. La tastiera che preferite, no? Non necessariamente una tastiera in particolare, e provate a chiedervi: un accessorio di questo tipo mi sarebbe utile oppure no? E chiedetevi ancora una cosa:
se utilizzate i sistemi operativi di Apple. Quando macOS 12 Monterey finalmente rilascerà il suo controllo universale, quanto sarà comodo avere un iPad così collocato davanti alla tastiera. Magnifico, comodo, semplicemente comodo, è pura comodità. Bene, probabilmente ritorneremo su questo progetto perché se troverò i partner giusti mi piacerebbe portarlo ad un livello di tecnologia e di sviluppo che è decisamente più alto di quello che invece è un bellissimo manufatto artigianale in linea con una scrivania in massello, ma che manca di tecnologia anche smart per la gestione degli elementi che contiene o che supporta. Quindi, quindi vi lascio i saluti che seguono. Bene, spero che questo racconto vi sia piaciuto e che vi ha fatto comprendere l'utilità di quanto è stato realizzato grazie a tanti amici, alla collaborazione di veramente tanti amici, in testa a tutti il grande Simone. Io vi invito ad iscrivervi al canale, a rimanere collegati e continuare a seguire di Vortec. Vi saluto, grazie a tutti per l'attenzione, buona giornata.